Stanotte voglio baciare le tue labbra a Casanova. Se mi vedessi adesso per la prima volta, ti piacerai come allora? Guardami, Amalia. La ruga sulla fronte, le borse sotto gli occhi, le grinze sul collo e qui, qui nell'angolo mi manca un dente. E queste mani, Amalia, guardali. Le vene gonfie, blu, sono mani di un vecchio, Amalia. Verrò con te solo dopo aver posseduto lei, Marcolina.